Cancellare i peccati. In un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3235, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, consigliò 3 azioni che cancellano i peccati, vale a dire, camminare verso le moschee per le preghiere collettive, rimanere nella moschea dopo la fine della preghiera collettiva ed eseguire le abluzioni in situazioni difficili. Innanzitutto, è ampiamente accettato che atti come questi cancellino solo i peccati minori e non quelli maggiori. I peccati maggiori richiedono un sincero pentimento. Ciò è stato confermato nel Sacro Corano e negli hadith del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Ad esempio, capitolo 4, An-Nisa, versetto 31. Se evitate i peccati maggiori che vi sono proibiti, rimuoveremo da voi i peccati minori e vi ammetteremo a un nobile ingresso in paradiso. Inoltre, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, indicò in un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 552, che i peccati minori vengono cancellati da azioni come le 5 preghiere obbligatorie, mentre i peccati maggiori non lo sono. Il pentimento sincero include il provare rimorso, chiedere perdono ad Allah, l'Eccelso, e alle persone che hanno offeso, fare la ferma promessa di non ripetere più lo stesso peccato o uno simile e, infine, risarcire i diritti violati nei confronti di Allah, l'Eccelso, e delle persone. Le preghiere congregazionali. Il primo atto menzionato nell'hadith principale in discussione, che cancella i peccati minori, vale a dire, fare molti passi verso le moschee per offrire le preghiere congregazionali, è stato discusso in molti hadith. Ad esempio, un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2119, consiglia che colui che esegue l'abluzione a casa e si dirige alla moschea per eseguire la preghiera congregazionale avrà un peccato perdonato o il suo grado aumentato di 1 grado per ogni passo che fa. Gli angeli continueranno a pregare per il loro perdono finché rimarranno all'interno della moschea senza interrompere l'abluzione e si asterranno dal causare problemi agli altri. Infine, saranno registrati come qualcuno che sta offrendo la preghiera finché sta aspettando che inizi la preghiera congregazionale. Questo stesso hadith consiglia che la preghiera congregazionale è 25 volte più grande in ricompensa rispetto all'eseguirla a casa o al lavoro. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 2891, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, consigliò che ogni passo compiuto per offrire una preghiera in congregazione in una moschea fosse registrato come carità. Il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, diede la lieta novella di una luce completa nel giorno della resurrezione per coloro che camminano verso le moschee per le preghiere congregazionali al buio. Questo si riferisce alle preghiere obbligatorie del mattino e della tarda sera. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 780. Pregare in congregazione è così importante che i compagni, che Allah sia soddisfatto di tutti loro, consideravano ipocrita colui che non vi partecipava regolarmente senza una buona ragione. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 850. Abitare le moschee. La seconda azione che cancella i peccati minori menzionati nell'hadith principale è quella di rimanere nella moschea dopo la conclusione della preghiera collettiva. Tutti sono consapevoli della ricompensa di una persona che si impegna nella guerra santa. Chi rimane nella moschea dopo la preghiera collettiva, in attesa della successiva, è considerato come colui che si impegna nella guerra santa. Ciò è consigliato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 51. Chi rimane nella moschea deve osservare le sue etichette. Deve impegnarsi in buone azioni, come recitare il Sacro Corano ed evitare di causare qualsiasi disturbo agli altri. Chi rimane nella moschea recitando e studiando il Sacro Corano con gli altri sarà benedetto con tranquillità, misericordia, la compagnia degli angeli e, meglio di tutto, sarà menzionato da Allah, l'esaltato, agli angeli nei cieli. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6853.
Come menzionato nell'ultimo capitolo, colui che attende la preghiera collettiva è registrato come colui che è in preghiera. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2119. A colui il cui cuore è attaccato alle moschere, in questo modo è stata promessa l'ombra dal calore insopportabile del giorno del giudizio. Ciò è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6806. Rimanere nelle moschee può essere difficile, soprattutto al giorno d'oggi, quando ci sono così tante diverse distrazioni prontamente disponibili. Questo atto contraddice il desiderio di unirsi e partecipare a queste attività. Ecco perché la ricompensa di questa azione è così grande. Capitolo 24 An-Nur, versetti 36-37. Tali nicchie sono nelle case, cioè moschee che Allah ha ordinato di erigere, e che il suo nome sia menzionato, cioè lodato chi in esse, esaltandolo dentro di loro al mattino e alla sera. Sono uomini che né il commercio né la vendita distraggono dal ricordo di Allah e dall'esecuzione della preghiera e dal dare la zaka. Abluzione in tempi di difficoltà. L'ultima azione menzionata nell'hadith principale in discussione, che cancella i peccati, è l'abluzione in situazioni difficili. L'abluzione che cancella i peccati è consigliata in molti hadith, ad esempio, un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 577, consiglia che i peccati minori che si commettono vengano cancellati con l'acqua usata per l'abluzione. Eseguire l'abluzione in situazioni difficili include quelle occasioni in cui è sgradevole farlo. Ad esempio, se si è afflitti da una calamità. Rimanere pazienti ed eseguire l'abluzione e la preghiera correttamente può essere difficile. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 153. O voi che avete creduto, cercate aiuto attraverso la pazienza e la preghiera. Le situazioni difficili possono includere l'esecuzione delle abluzioni a basse temperature e quando si è malati. Qualsiasi cosa difficile eseguita per il piacere di Allah, l'esaltato, sarà sempre ampiamente ricompensata. Capitolo 9 At-Toba, versetto 120. Questo perché non sono afflitti da sete, né da stanchezza, né da fame per la causa di Allah, ma ciò è registrato per loro come un atto giusto. Questo è un punto importante da ricordare, poiché ispirerà a compiere sempre azioni giuste, indipendentemente da quanto possano essere difficili. Aumentare i ranghi. L'hadith principale in questione consiglia anche 3 azioni che elevano il rango di un musulmano, vale a dire, dare cibo agli altri, soprattutto ai poveri, dire parole gentili agli altri e offrire la preghiera notturna volontaria. Coloro che compiono queste azioni per amore di Allah, l'Eccelso, saranno benedetti con una speciale e bellissima camera in paradiso. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2527. Queste sono alcune delle prime azioni consigliate dal santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, quando arrivò nella città di Medina. Egli diede la buona novella del paradiso a chi le fa. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2485. Il fatto che queste siano state le prime azioni consigliate dal santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, quando entrò nella città di Medina, evidenzia quanto siano importanti. Nutrire i bisognosi. La prima azione menzionata nell'hadith principale in discussione, che innalza il rango di un musulmano, è quella di nutrire gli altri. Offrire cibo agli altri è un'azione molto speciale e quando viene fatta sinceramente per amore di Allah, l'Eccelso, miete una ricompensa inimmaginabile. Infatti, il Sacro Corano ha dichiarato che coloro che lo fanno saranno protetti dal tormento del giorno del giudizio e benedetti con il paradiso. Capitolo 76, Al-Insan, versetti 8-12. E danno cibo nonostante l'amore per esso ai bisognosi, agli orfani e ai prigionieri. Dicendo che vi nutriamo solo per il volto, cioè l'approvazione di Allah. Non desideriamo da voi ricompensa o gratitudine. In verità, temiamo dal nostro Signore un giorno austero e angosciante. Così Allah li proteggerà dal male di quel giorno e darà loro splendore e felicità.
e li ricompenserà per ciò che hanno pazientemente sopportato, con un giardino in paradiso e vestiti di seta. Allah, l'Eccelso, dà alle persone in base a ciò che fanno. Ad esempio, il Sacro Corano menziona che se uno ricorda Allah, l'Eccelso, lui a sua volta si ricorderà di loro. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 152. Ricordatevi di me, io mi ricorderò di voi. Nutrire gli altri per il piacere di Allah, l'Eccelso, è esattamente la stessa cosa. Chi compie questa giusta azione riceverà cibo dal paradiso, e chiunque dia da bere agli altri riceverà da bere dal paradiso nel giorno del giudizio. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2449. Quando gli fu chiesto quale fosse la migliore forma di Islam, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, rispose in un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 6236, che nutrire gli altri e salutarli con parole gentili sono le migliori caratteristiche dell'Islam. I musulmani dovrebbero dare la massima priorità all'agire in questa giusta azione e impegnarsi a sfamare gli altri, in particolare i poveri, regolarmente. Questa è un'azione straordinaria che non richiede molta ricchezza. Ogni persona dovrebbe sfamare gli altri secondo le proprie capacità, anche se si tratta solo di mezzo frutto di dattero, come ha consigliato il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1417, che questo li proteggerà dal fuoco dell'inferno nel giorno del giudizio. Questo non lascia alle persone scuse per astenersi da questa giusta azione. Discorso gentile? La successiva azione consigliata nell'hadith principale, che innalza il rango di un musulmano, è il discorso gentile. Allah, l'Eccelso, ha menzionato l'importanza di questo in più di un punto del Sacro Corano. Ad esempio, capitolo 2, Al-Baqara, versetto 83. E dite alla gente buone parole. In effetti, Allah, l'Eccelso, ha persino comandato ai musulmani di discutere con i non musulmani usando parole gentili. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 125. Invita alla via del tuo Signore con saggezza e buona istruzione, e discuti con loro nel modo migliore. È una caratteristica così importante da possedere che Allah, l'Esaltato, ha persino comandato ai suoi santi profeti, la pace sia su di loro, di parlare gentilmente al faraone, anche se egli è andato oltre ogni limite nella sua disobbedienza. Capitolo 20 Taga, versetto 44. E parlagli con parole gentili, affinché egli possa ricordare o temere Salat. Questo dimostra chiaramente che si dovrebbe sempre parlare gentilmente con gli altri, poiché nessuna persona con cui si parla sarà cattiva quanto il faraone. Se Allah, l'Eccelso, ha comandato di parlare gentilmente al faraone, si può immaginare quanto gentilmente le persone dovrebbero parlare ai musulmani. Questo dimostra anche che si deve parlare gentilmente a tutti, indipendentemente dalla loro fede. Si dovrebbe adottare il semplice ma profondo consiglio del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, che è menzionato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 176. Egli ha consigliato ai musulmani di parlare bene o di rimanere in silenzio. Una parte del buon discorso è diffondere il saluto islamico di pace agli altri. Questo saluto dovrebbe essere esteso a tutti i musulmani, anche se non li si conosce. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6236. Infatti, questo hadith menziona questa azione come uno dei migliori tratti islamici che si possano adottare. Il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha chiarito in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 68, che i credenti entreranno in paradiso solo quando si ameranno l'un l'altro, e questo avviene quando diffondono il saluto di pace tra di loro. È importante notare che il vero significato della diffusione del saluto islamico di pace è che si dimostra la pace agli altri attraverso le azioni, non solo attraverso le parole. Fornire cibo agli altri e dire parole gentili sono stati messi insieme nell'hadith principale in discussione, poiché si dovrebbero trattare gli altri con gentilezza attraverso le proprie azioni, come fornire loro cibo, e attraverso le proprie parole.
L'uno senza l'altro è difettoso e potrebbe benissimo annullare la ricompensa che si potrebbe ottenere. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 264. O voi che credete, non invalidate le vostre elemosine con richiami o ingiurie. Allah, l'Eccelso, ha promesso il perdono, il suo amore e il paradiso a coloro che trattano gli altri con gentilezza attraverso le loro azioni e parole. Capitolo 3. Ale Imran, versetti 133-134. E affrettatevi al perdono del vostro Signore e a un giardino, cioè paradiso campio come i cieli e la terra, preparato per i giusti, che spendono nella causa di Allah durante la facilità e la difficoltà e che frenano l'ira e che perdonano la gente, e Allah ama coloro che fanno il bene. Per trattenere la rabbia e perdonare gli altri, menzionati in questo versetto, è necessario parlare con gentilezza. Il discorso gentile sarà sempre più efficace sui cuori degli altri, specialmente quando si comanda il bene e si proibisce il male, rispetto al discorso duro. Ciò è indicato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4807. Fu questo gentile discorso e atteggiamento che fece sì che i compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, gravitassero costantemente verso il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. È una caratteristica del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, Allah, l'esaltato, specificamente evidenziata nel Sacro Corano. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 159. Per la misericordia di Allah, o Muhammad, sei stato indulgente con loro. E se fossi stato maleducato nel parlare che duro di cuore, si sarebbero sciolti da te. Pertanto, è fondamentale che i musulmani adottino questa caratteristica e trattino gli altri come vorrebbero essere trattati attraverso le loro azioni e parole. La preghiera notturna volontaria. L'ultima azione menzionata nell'hadith principale, che eleva il rango di un musulmano, è l'offerta della preghiera notturna volontaria. L'adorazione notturna dimostra la sincerità di una persona verso Allah, l'Eccelso, poiché nessun altro occhio la sta osservando. Offrirla è un mezzo per avere una conversazione intima con Allah, l'Eccelso, ed è un segno del proprio servizio a Lui. Ha innumerevoli virtù, ad esempio un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 1614, dichiara che è la migliore preghiera volontaria. Nessuno avrà un rango più alto nel giorno del giudizio o in paradiso del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, e questo rango è stato direttamente collegato alla preghiera notturna volontaria. Ciò dimostra che coloro che stabiliscono la preghiera notturna volontaria saranno benedetti con i ranghi più alti in entrambi i mondi. Capitolo 17 Al-Isra, versetto 79. E da parte della notte, prega con essa, cioè recitazione del Corano come adorazione aggiuntiva per te. È previsto che il tuo Signore ti resusciterà a una stazione lodata. Un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, n. 3579, consiglia che un musulmano è più vicino ad Allah, l'esaltato, nell'ultima parte della notte. Pertanto, si possono trarre innumerevoli benedizioni se si ricorda Allah, l'esaltato, in questo momento. Tutti i musulmani desiderano che le loro suppliche siano esaudite e che i loro bisogni siano soddisfatti. Pertanto, dovrebbero sforzarsi di offrire la preghiera notturna volontaria, poiché un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 1770, consiglia che c'è un'ora speciale in ogni notte in cui le buone suppliche sono sempre esaudite. Stabilire la preghiera notturna volontaria è un modo eccellente per impedire di commettere peccati, aiuta una persona a stare lontana da inutili incontri sociali e protegge una persona da molte malattie fisiche. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3549. Ci si dovrebbe preparare alla preghiera notturna volontaria non mangiando o bevendo troppo, soprattutto prima di andare a letto, perché ciò induce alla pigrizia. Non ci si dovrebbe stancare inutilmente durante il giorno. Un breve riposino durante il giorno può aiutare in questo. Infine, si dovrebbero evitare i peccati e sforzarsi di obbedire ad Allah,
l'eccelso, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, perché gli obbedienti trovano più facile offrire la preghiera notturna volontaria. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.